Vai, vai, Sdruseline, stai andando forte, continua così! Ma quale forte? È lento e fa schifo, è inutile, non dovrebbe giocare! Giocare e divertirsi? Tu sei sempre così cattivo con tutti noi! No, ha ragione, Opila, sono troppo lento e faccio schifo! Ma cosa stai dicendo, Seline? Ti stai facendo condizionare dal suo pensiero? Zitta, Opila, stai dicendo la verità! È lento e inutile, è impossibile giocare con lui! Se solo potessi fare qualcosa... Ma tu non devi fare proprio nulla, Seline! Dovresti andare dal demone del bosco, con qualcosa in cambio, lui ti darà qualunque cosa! Non ascoltarlo, Seline, è pericoloso, nessuno conosce il demone del bosco, ma si dice sia molto malvagio! Ora basta tutti e due, voglio tornare a casa! Oh mio Dio, questo bosco fa paura, non sarei mai dovuto venire qui! Ho davvero i brividi, ho tanta tanta paura, tanta tanta paura! Sento tantissimi rumori strani, ma chi è lì? Chi è lì? Ciao Seline, dove vai di notte? Mi hai messo paura, come sai il mio nome? Il demone del bosco, sai il nome di tutti! Dimmi Seline, dove vai di notte da sola nel bosco? Demone del bosco, stavo cercando te, mi hanno detto tu possi esaudire ogni desiderio! E dimmi Seline, che desiderio vorresti? Demone del bosco, a scuola mi prendono tutti in giro perché sono lenta, io non voglio più essere lenta, voglio essere veloce, veloce come un fulmine! Vuoi cambiare qualcosa che ti appartiene perché agli altri non piace? Va bene Seline, ti farò essere veloce come un fulmine, così da impararti una lezione, ma in cambio dovrai darmi la tua anima! La mia anima? Va bene, ci sto, ma cosa intendi con impararmi una lezione? Ora Seline, brucerai e diventerai veloce! Vedrai Seline, tu tornerai da me! Ah, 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 brucio! Ah, oddio, ma che cosa ci faccio con questa torcia? Ma è tardissimo, è giorno, devo subito tornare a scuola! Oh mio Dio, ma sono velocissimo, sono diventato velocissimo! Ah ah, arriverò in un battibaleno, arriverò in un battibaleno! Polletti, non vedo l'ora di arrivare a scuola e di fargli vedere quanto sono veloce! Eccomi, eccomi! Ah ah, ciao Bamban! Ah, ah ah, eccoti! Sei proprio tu, quella lenta e inutile lumaca! Ah sì, lenta e inutile lumaca? Guarda un po', Bamban! Vedi se tu riesci ad andare veloce come me, ah ah, guarda sono il più veloce di tutti! Ma, ma come hai fatto? Come hai fatto a diventare così veloce? Wow, ma cosa hai fatto Seline? Come mai sei così veloce? Avete visto? Ora chi è lenta e inutile? Bamban! Ora non mi prendi più in giro, eh? Oh sì, è finita la scuola! Riuscirò anche a vedere finalmente il mio cartone animato preferito! Tornerò subito, subito, subito a casa! Via! Polletti! È super essere super veloce, è una figata! Ah, è ora di andare a scuola! Ora sono super veloce, arriverò subito! Eccomi, sono arrivata! Oh no, mi sono svegliata presto per arrivare subito alla stazione! Perché noi lumache ci svegliamo all'alba per arrivare in tempo! Perché siamo molto lente! Ma non posso cambiare questo! È nella mia natura! Dovrò abituarmi ad aspettare qui tanto tempo! Ehi, ciao Seline! Ciao Opila! Come stai? Io bene! E tu? Come va con la super velocità? È stupenda! Posso fare tutto quello che voglio! Andiamo a scuola insieme, Opila? Sì, certo, va bene! Ok, andiamo! Oh! Ma, Seline, aspettami! Dove vai? Vai troppo veloce! Non riesco a starti dietro! Uffa, Seline! Uffa, sono così triste! Ormai Seline, con il potere della super velocità, non riesce più a stare con nessuno! Oh no! Non riesco più ad andare lenta! Non potrò più stare con la mia amica! Non potrò più stare con nessuno! Basta! Tornerò dal demone della foresta! Oh mio Dio! Questo bosco è sempre tanto, tanto spaventoso! Ciao, Seline! Sapevo saresti tornata! Sì, demone! Voglio tornare come prima! Voglio tornare ad essere lenta! Come sono io! Come è Seline! Ah sì? Qui ti insegnerò la mia lezione! Non cambiare mai per gli altri! E ama te stesso, Seline! Io ti farò tornare lenta oggi, ma terrò la tua anima, perché tu sappia che ogni azione ha delle conseguenze! Ed ora brucia di nuovo, Seline! Ah, sto bruciando! Sto bruciando! Ah, sto bruciando! Fa un male terribile! Ah, mi gira la testa! Ehi! Sono tornata di nuovo lenta! Finalmente! Sto bene con me stessa! Non bisogna cambiare! Per piacere agli altri! Eh sì, Polletti! Bisogna saper prima amare se stessi, per riuscire ad amare gli altri! Per piacere agli altri!